Previsioni per oggi. Al mattino, sulle coste, nudi irregolari con acquazzoni intermittenti. In montagna, cieli nuvolosi per il transito di estese velature. Nel pomeriggio, sulle coste, cieli coperti con scrosci di pioggia intermittenti. In montagna, cieli coperti con pioggia abbondanti. Previsioni per domani. Al mattino, sulle coste, bel tempo, con cieli quasi sereni. In montagna, bel tempo, con cieli quasi sereni. Nel pomeriggio, sulle coste, bel tempo, con cieli sereni. In montagna, parzialmente nuvoloso, con schierite prevalenti.